E ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovissimo video. Oggi siamo qui, vi faccio vedere questo nuovo unboxing delle magiche storie sonore Disney. Siamo arrivati al numero 66 e questa volta parliamo di Coda, Fratello Orso 2. Andiamo adesso ad aprire questo nuovo numero. Questo film non l'ho visto, ragazzi, della Disney. E quindi non so come andiamo a scoprire insieme questo nuovo numero. Come sempre andiamo a vedere il libro Magiche Storie Sonore Disney Coda Fratello Orso 2. Andiamo ad aprire il libro Magiche storie sonore Disney, Coda Fratello Orso 2. Qui abbiamo queste bellissime tavole. Come possiamo vedere, purtroppo la storia non la conosco, essendo che non l'ho vista, quindi non è che posso dire molto, ragazzi. Però comunque questo è il libro. Non so se magari hanno fatto qualche censura nel libro oppure sono stati fedeli alla storia originale. Ma comunque ragazzi, questo era il libro. Adesso andiamo ad aprire la figure. Ed eccola qua, ragazzi. Bellissimo, guardate qui il volto. Che spettacolo, davvero fatta molto bene in ogni minimo dettaglio, anche pur essendo una figure molto piccola. Comunque è molto ben fatta. Adesso direi di andare a mettere il libro sulla prima pagina, andare a prendere il Magic Box. E diamo via alla magia. Coda Fratello Orso 2. Tanto tempo fa, la terra era quasi interamente coperta di ghiacci. Un posto fantastico per due orsi. Infatti, Kinai e il fratellino adottivo Coda stanno giocando allegri nel fiume. Sembra impossibile, ma prima Kinai era un essere umano. Dopo un incredibile incantesimo e una fantastica avventura, ha però preferito rimanere per sempre un orso. Certo, ogni tanto ripensa alla sua vita precedente. Stavolta, per esempio, ha sognato Nita, la figlia del capovillaggio di cui era innamorato. E questa, ragazzi, era la prima pagina di Coda Fratello Orso 2. E niente, ragazzi, se ti piace, commentate, iscrivetevi al canale. E noi, come sempre, ci vediamo in un prossimo video. Adesso vado a prendere la prima uscita, che era stata Simba del Re Leone. E niente, ciao a tutti e belli.